In prossimità di Molina, caratteristico paesino di pietra posto sul fianco destro dell'alta valle di Fumane, si apre una splendida oasi naturalistica di oltre 8 ettari dove, fra rapidi versanti boscosi e vertiginose pareti di roccia, i torrenti hanno formato una decina di imponenti cascate. Per valorizzare adeguatamente un simile tesoro naturalistico è stato perciò creato il meraviglioso Parco delle Cascate, caratterizzato da uno straordinario susseguirsi di torrenti, cascate, laghetti, balconi di roccia e perfino grandiose caverne dette coaloni. Tre sono i percorsi possibili, divisi per colore, per la visita del parco a seconda delle capacità e delle abilità di ognuno. Quello verde, di facile percorrenza e della durata di circa mezz'ora, porta dalla grotta preistorica alla violenta cascata Spolverona, che si può ammirare dal ponte sul ruscello. Si arriva poi alla cascata nera e alla cascata verde, un salto di circa 20 metri reso ancora più spettacolare dalla cornice di verde che la circonda e dalle grotte che la affiancano da entrambi i lati. Il percorso rosso, di media difficoltà, per circa un'ora di percorrenza, aggiunge al precedente la visita alla cascata del Doppio Covolo e alla cascata dell'Orso, chiamata così perché la tradizione paesana vuole che qui, 2 secoli fa, fosse ucciso l'ultimo esemplare della zona. Dopodiché si risale il cosiddetto Pozzo dell'Orso, dove è chiaramente visibile l'azione del moto vorticoso del torrente che ha scavato un profondo covolo nella roccia, le cascate del Tombolo e del Tombolino, fino a ricongiungersi al precedente percorso verde. L'ultimo tracciato, il percorso nero, prevede 2 ore di camminata, fatica però ripagata con l'arrivo nel privilegiato punto panoramico dell'intero parco, il Pozzo Tondo e la grotta delle Tette More, i luoghi più remoti ma anche più affascinanti del territorio. Il Parco delle Cascate di Molina, sul cui ambiente si possono trovare in perfetta simbiosi le specie animali e quelle vegetali tipiche sia del clima mediterraneo che di quello alpino, offre per gli amanti della natura e per coloro che vogliono evadere dal ritmo caotico della città un luogo davvero indimenticabile.